E buongiorno a tutti, benvenuti in una nuova live di Reni Retro. Salve a tutti, benvenuti. Io come al solito sto finendo di fare delle cose prima della live, ovviamente un minuto ci sto molto stretto come tempi per fare qualunque cosa, quindi magari ecco, dovrei aumentare un po' il countdown a diciamo a più di un minuto, perché giustamente con un solo minuto non ce la facciamo a diciamo a fare tutto ciò che c'è da fare prima, cioè quando uno lancia la live e poi ci sono delle cose dietro da fare e, e niente, praticamente con un solo minuto comincia a diventare un po' complicato. Ok? Oh, vediamo. Allora, oggi che cosa dobbiamo fare? Allora, innanzitutto diciamo che sono le ore 11:36 di questo lunedì molto freddo, 12 gennaio 2026. Ok, qui a Roma, quando sono uscito per accompagnare mia figlia a scuola, erano meno 2 gradi. Attualmente ci aggiriamo tra 1-2 gradi, quindi fa molto freddo. Infatti, ho dovuto accendere il condizionatore. Il condizionatore. Ok? Allora, voglio provare un attimo una cosa per vedere. No, io non sono riuscito ancora a risolvere questo problema perché non funziona. Niente, Restream Chat non mi funziona, quindi posso vedere i commenti tramite il cellulare, solo quelli che arrivano tramite YouTube. Ricordo che siamo in live sia su Twitch che su Facebook ed anche su YouTube. Ok? Allora, dicevamo, cosa dobbiamo fare oggi? Allora, mettendo un po' a posto ieri diciamo, la casa, sono sbucate fuori due scatole, che sono queste due scatole qui. Ok? Allora, circa 5 anni fa il contenuto di queste due scatole è stato spostato dalle vecchie scatole che si erano rovinate in queste due. Ok? Ma il contenuto si può dire che diciamo sono ancora due scatole del tempo, perché questo parliamo di almeno 5-6 anni fa. Il contenuto è stato messo qui dentro. Però il contenuto risale veramente a... stavo vedendo un attimo una cosa, mi sembrava di aver visto il gatto, invece il gatto dovrebbe stare di là. Quindi, niente, dicevo, è tutta roba degli anni 80-90. Allora, facciamo un po' un'introduzione. Questo è materiale che appartiene a mia moglie, diciamo, è di mia moglie di quando era piccola lei. E niente, diciamo che mamma mia, certo avevano detto che le chiamate spam non dovevano più avvenire, invece questa, dal numero che vedo, è una chiara chiamata spam, quindi non, diciamo, non ho risposto proprio perché trattasi di qualche call center che mi viene a contattare. Va bene, chiusa la parentesi di questa chiamata che mi è arrivata sul cellulare, andiamo avanti. Dicevo, il contenuto di queste scatole appartiene a mia moglie di quando lei era piccola, quindi diciamo andremo a vedere delle cose degli anni 80 e 90 di quando lei era piccola, ok? Qui sullo sfondo vedete, quello è un altro oggetto che dovrò riparare, forse lo farò in live, non lo so, magari anche domani, perché a breve lo dovrò riparare. Quello è il cucù della Disney. Uscì De Agostini Disney diversi anni fa oramai, diciamo, era diciamo, un'uscita periodica, non so quanti numeri erano, mi pare che erano 60 numeri o 70, mi pare pure 72 numeri, 72 uscite per costruire quello che era il cucù della Disney. Purtroppo questo cucù non ha mai funzionato perché quando ci arrivò il pacco batterie che doveva far funzionare tutto questo ambaradan, perché qui come vedete c'è il trasformatore suo originale, ma questo trasformatore serviva solo per caricare un pacco batterie.
Però quando arrivò il pacco batterie, purtroppo non si caricava quel pacco batterie e così questo cucù non ha mai funzionato. L'abbiamo montato io e mia moglie, quindi è tutto montato correttamente, eccetera, ma solo per un pacco batterie praticamente non funziona. Quindi che cosa voglio fare io anche in una prossima live? Riprendere in mano questo cucù, richiuderlo perché dietro, adesso voi lo vedete così, ma è tutto aperto, ci sono tutti i fili perché questo è completamente motorizzato, cioè ha tutti dei motori, questi personaggi qui girano, da queste finestrelle escono tutti dei personaggi, la campanella lì suona, qui ci sono, qui qua e qua, nei lati che si arrampicano su una corda e quella corda fa, diciamo, viene avvolta e svolta facendo salire e scendere qui qua e qua lateralmente. Qui ci sono altri personaggi, lì al centro ovviamente c'è l'orario con Topolino e le braccia di Topolino sono i minuti e le ore e quelle si muovono intorno a tutta la staccionata. Qui per esempio, ecco, questo non so se si riesce a levare, guardate, questo è un albero a forma della testa di Topolino di Mickey Mouse e questo si muove, gira tutto, diciamo è completamente animato. Qui poi vanno rimessi i personaggi che vanno in giro per il giardino, si muovono in giro per il giardino, è completamente animato questo cucù. E ci sono un sacco di motorini dentro. Io lo comprai proprio perché era una cosa molto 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 bella. Quindi magari domani, sì, penso che domani se comincio un po' prima la live ce la dovrei fare. Vediamo di dedicarci al cucù, vediamo di vedere qual è il reale problema. Se il reale problema sono le batterie, procederò all'acquisto, intanto lo rimonto tutto e poi quando mi arriveranno le batterie praticamente potremo senz'altro vederlo in funzione perché, e poi lo appenderemo perché mia moglie dice abbiamo speso un sacco di soldi, è giusto pure appenderlo e farlo funzionare. Quindi in una prossima live vedremo senz'altro il cucù. Salutiamo Max DJ77 che si è collegato, andate a seguire il suo canale Max DJ77, sì, lo cercate, lo trovate, tra l'altro lui, se voi cercate proprio Max DJ77, io ci ho provato su Google, vi escono tutti i social su cui lui è registrato. Voi lo troverete sicuramente su TikTok dove ha più di 1 milione di follower e ha decine e decine di milioni di visualizzazioni. Poi ha fatto parecchi milioni di visualizzazioni anche qui su YouTube, e quindi anche qui diciamo ha raggiunto e superato molto i 2000 follower, quindi e ha diversi video, oltre il milione, parecchi anche oltre i 100.000 visual, quindi andate a vederlo anche qui su YouTube. E non solo, ma ha superato anche i 100.000 follower su IG, su Instagram, ovviamente anche su Facebook, quindi lui è come me, va YouTube, io non ci sto più su TikTok, cioè mi trovate, però non posto più da tanti anni, da tanto tempo, proprio saranno 2 anni che non posto più su TikTok. Poi lo trovate su Instagram e su Facebook, quindi andate a cercare Max DJ77. Detto questo, io direi di cominciare con la prima di queste due scatole. Vediamo queste scatole del tempo cosa contengono. Ripeto, al di là del fatto che è stata cambiata la scatola esterna perché l'originale si era un po' rovinata, l'interno è quello, non è stato toccato, ok? Quindi erano due scatole più o meno di questa grandezza, forse un po' più grandi, e contenevano esattamente quello che io ci ho rimesso dentro, ok? Infatti vedete queste sono un po' pure un po' tutte storte perché oramai queste tra l'altro già sono 5 anni che stanno così. Allora andiamo a vedere, ho aperto già la prima, andiamo a vedere, guardate già che cosa esce. Questo è un Pinocchio degli anni 70. Allora ve lo faccio vedere molto bene, guardate che spettacolo, tenuto veramente molto molto bene. È un Pinocchio degli anni 70, guardate, guardate.
Guardate che spettacolo, eccolo. Un Pinocchio degli anni 70. Ok? Vediamo. Allora, andiamo a vedere. Poi qui ho trovato, ecco, ci sono dei CD. Andiamo a vedere. Guardate. Allora, li vediamo uno alla volta. Guardate un po'. Questi sono i famosi SM che venivano acquistati ad Expo Cartoon. Guardate che spettacolo, originali, Originali. Questo dovrebbe essere Prendi il mondo e vai. La colonna sonora. Ok? Vedete, originale giapponese. Vedete? Guardate che spettacolo. Music Diary. Ora se mette a fuoco. Eccolo. Music Diary. Vedete? Tutto scritto in giapponese. Music Diary. Guardate, questi sono CD originali di quegli anni, Guardate che spettacolo. Eh. Poi magari questi li pubblico anche se non ci sono su YouTube. Li rippo e li pubblico. E qui addirittura c'è un poster, Guardate che bello. Guardate che spettacolo. Questo è il retro. E non finisce qui. Guardate che belli. Si ripiega così, si rimette qui all'interno e lo mettiamo via. E questo è un Music Diary di Prendi il mondo e vai. Lo metto proprio bene bene bene, così come l'ho trovato, che noi poi, sia io che mia moglie, ci teniamo tantissimo a tutto questo materiale che vi faccio vedere sempre. Eccolo qua, Music Diary. E questo era il primo, lo poggiamo qua. Vediamo il secondo, anche questo originale giapponese. Guardate che spettacolo. TV Animation Best Collection volume 2. SM, vedete? SM. Allora, vi faccio vedere anche dentro. Allora, prima andiamo a vedere questo. Guardate. Ecco. Tutto scritto completamente in giapponese. Eccolo. TV Animation Collection volume 2. Vedete SM e c'è scritto CD. Ok, vedete il simbolo Compact Disc Digital Audio. Se lo metto a fuoco, eccolo, Compact Disc Digital Audio. Ok, lo so che sono belli. Mo te faccio vedere. Guarda, Max, guarda, guardate, questo è il CD. Guardate che spettacolo, tutti originali, Sailor Moon, questo non lo conosco, non lo so. Ah, Magic Knight Ray Art, questo vedete? Galaxy Network Chart.
SM GA054 e andiamo di qua, vedete, poi tutto scritto in giapponese e un po' pure in inglese, e poi ci sono, vedete, le immagini prese. Allora questo pure questo c'ha qualcosa, allora dentro c'è questa, una card speciale, vedete, guardate che spettacolo. Ok, e poi vi faccio vedere il volumetto internamente. Sono praticamente apribili così, vedete, spettacolo, veramente veramente belli. Questo lo rimettiamo qui dentro esattamente come stava, mettiamo tutto esattamente come stava, poi rimettiamo questo qui dentro. Non ho idea neanche di che valore abbiano adesso questi SM che venivano, noi li compravamo a Expo Cartoon anche, ma all'epoca costavano un sacco di soldi in lire. Oh, guardate, Best Collection, guardate, Best Collection SM. Oh, vedi qua che c'è. Allora, qui c'è una card, una figurina prismatica, guardate, se la riesce a mettere a fuoco ci fa contenti. Ok, bella sta figurina, proprio bella bella. Sono pure i Seven Fighters. E questo è dietro, spettacolo, c'è sempre una stessa card così, uno stesso foglietto che vi ho fatto vedere prima. Sul retro è bianco, sul retro è bianco. C'è sempre questo, ve lo faccio vedere, così facciamolo vedere, ma Best Collection, vedete, CD, dall'altra parte il simbolo del compact disc, bello, no? Allora andiamo avanti, andiamo a vedere il CD, eccolo qua, guardate che spettacolo. Questo è il CD e andiamo a vedere il volumetto, poi ci rimettiamo tutto a posto. Allora, il volumetto ve lo faccio vedere prima da vicino, eccolo, bello, no? Veramente degno di nota anche questo CD giapponese. Sono tutti originali dell'epoca, Allora, questo si fa così. Allora, questo si mette dopo. Questo si mette qui. Ok. Questo si rimette qui. Ok. Piano piano, senza rovinare nulla. E questo si mette qui insieme a quello. Questo si mette qui insieme a questo. Ok, abbiamo ricomposto il CD così come l'ho trovato. Ok, chiudiamo anche questo.
Andiamo a vedere quest'altro. Allora, questa era tutta roba che piaceva. Ah, questo vedete si è purtroppo è rotto da questo lato qua. Vabbè, fa niente, fa niente. Adesso andiamo a vedere. Ah, questo invece mi sa che non è originale, però capirai, l'hanno fatto proprio bene. Allora, questo non è originale, guardate, questo è una fotocopia a colori, una stampa laser a colori. Guardate che bella che è questa stampa laser a colori, guardate. E da che me ne sono accorto che non è originale? Perché dentro c'è questo. Questi sono i CD da 74 minuti della Sony, originali dell'epoca, degli anni 90 questo. Quindi, allora, andiamo a mettere questo qui dentro. E quindi questa è una stampa fatta con una stampante di tipo Remage su di un CD masterizzabile. Quindi questo era un CD vuoto su cui è stato scritto Vocal Compilation, Complete Vocal Compilation TV Series, vedete? Quindi è stato scritto anche in giapponese, c'è scritto Maisonic Koku, ecco che Vodafone non ce ne frega niente. Allora, ciao Michele, oggi sto facendo l'unboxing di 2 scatole del tempo, cioè delle scatole che sono così dagli anni. Allora, ho detto che 5 o 6 anni fa sono state cambiate solo le scatole esterne, ma quello che è interno sta fermo così dagli anni 90, dalla fine degli anni 90. E allora sto facendo vedere, ecco, questo è originale sicuro. E questo mi sa che è fine anni 80, primi 90, prima metà degli anni 90. Va, vedete lì c'è Nausicaa nella Valle del Vento, guardate che spettacolo. Adesso ve lo faccio vedere meglio, Questo è qualcosa di spettacolare, sempre SM226, compact disc originale dell'epoca. Allora, vi faccio vedere l'interno, a parte che si vede che è proprio originale degli anni 90, di quegli anni là. Guardate che spettacolo. Allora, andiamo a vedere il contenuto del volumetto, vediamo se c'è qualcosa. Allora, c'è sempre, vedete, su quelli originali c'è sempre questa cartina qui, la faccio mettere a fuoco, vedete? C'è sempre questa cartina qui, poi c'è sempre quest'altro cartoncino, vedete? Quest'altro cartoncino, e qui c'è la scritta compact disc digital audio che compariva sempre. Ok, compact disc e digital audio. E poi c'è il volumetto, vediamo se c'è qualche altra cosa dentro. Sì, c'è un'altra di queste cartine, ve la faccio vedere, sarà diversa, non lo so. C'è un'altra di queste cartine, ok, e poi c'è tutto il volumetto, e adesso ve lo faccio vedere molto bene. Allora, zoomiamo qui, questo è Nausicaa nella Valle del Vento, questo è il titolo, Animage Best Collection. Qua c'è Kikins Delivery Services, Laputa, Totoro,
vedete? Questo è qualcosa di spettacolare. Allora giriamo, ok, andiamo avanti. Qua c'è sicuramente la lista delle canzoni, dei brani, ok, guardate, Nausicaa e Totoro, bellissime immagini bianco e nero, andiamo avanti. Spettacolo, spettacolo veramente. Vi voglio far vedere anche questo disegno, sembra quasi fatto a matita, lo metto a tutto schermo se uno vuole far catturo schermo, ecco, e via. Poi questo è il retro con i crediti. Allora vediamo se là c'è sta l'anno, no, art direction, niente, non c'è l'anno. Ok, mettiamo a posto di nuovo tutto quanto, 1 e 2, via. Ok, andiamo avanti, andiamo avanti. Ok, oh, abbiamo rimesso a posto tutto come stava, lo faccio rivedere, eccolo qua, CD originale SM, SM, vedete? SM226. E andiamo avanti, andiamo avanti. Cosa uscirà? Allora, questo libro ce l'avevo anche io. È un libro che mi sa che ci abbiamo avuto un po' tutti, eh. Chi è nato nel 74 soprattutto, il secondo libro di lettura. Qui c'erano tante fiabe, una più bella dell'altra, ma a me quella che mi piaceva di più era proprio l'immagine del cane che lascia l'osso, che questo era il cane ingordo, il cane che lascia l'osso perché voleva prendersi quello dell'altro cane riflesso nell'acqua. Me la ricordo come se fosse ieri questa favola. E comunque qui vedete come erano diversi i libri, guardate che disegni. Adesso ve ne faccio vedere giusto qualcuno. Guardate che bei disegni che c'erano dentro i libri. Guardate. Cioè, questo era un libro di scuola, di elementari. Guardate che bello il granchio sul cigno. Guardate, qualcosa di veramente bello. Che spettacolo, ragazzi. Vi posso far vedere anche qualche altra immagine, Adesso... Ah, guardate questo delle pere. Ma me lo ricordo come se fosse ieri, anche io ce l'avevo. Chissà dove sta il mio di questo. Sicuramente non è stato buttato perché libri così belli non si buttano mai. Guardate. Oh. E quindi era tutto... Ah, guardate questo. Cioè, sono uno più bello dell'altro questi disegni, eh. E questo era un libro di scuola. Cioè, non ci si crede che a scuola potessero fare dei libri così belli. Guardate. Vi sto facendo vedere solo le illustrazioni, ma questo è un libro pieno di fiabe. Guardate. No, come posso fare per farvelo vedere meglio così? Che spettacolo, ragazzi, una più bella dell'altra queste immagini. Guardate questa.
voglio farvene vedere qualcun'altra pure. Ecco. Immagini riferite ovviamente alla fiaba che è narrata nelle pagine adiacenti, diciamo prima o dopo, praticamente. Infatti questo era il vescovo il brigante, vedete? Qua ce n'è un'altra, ve l'ho fatta vedere? Aspettate, no, questa non ve l'ho fatta vedere. Guardate che bella anche questa. Cioè delle illustrazioni una più bella dell'altra. Vedete? Questa favola era... questa era lunga. Guarda quanto era lunga. Si sa quante pagine. Questo era Ermak, racconto di storia russa. Andiamo avanti. Questa ve l'ho fatta vedere. Le altre mi sa che ve l'ho fatte vedere tutte. Comunque, bellissimo, bellissimo libro. Allora, andiamo a mettere a fuoco lire. Lire 1300 IVA compresa. 1300 lire IVA compresa. Andiamoci a vedere. Qui c'è roba di mia moglie che non ci interessa. Mamma mia, questa è una ristampa degli anni 70 come vi ho detto, però guardate qui che c'è scritto. Allora, la prima edizione è del 59, la seconda edizione del 73, ristampa 1977, Fabbri Editori. Quindi questo libro che io ho in mano è del 1977, ma la prima edizione qui dice 1959 addirittura, quindi parecchio tempo fa, e si chiama appunto il secondo libro di lettura di Tolstoi. Vedete? Qui poi c'è tutta la prefazione. Ecco, vi levo così se la volete leggere magari fate un catturo schermo e ve la leggete. Ecco, se mi riesce a mettere a fuoco anche questo, penso di sì, perché no? E questo è il secondo libro di lettura, vedete? Il secondo libro di lettura. Bello, no? Molto bello. Questo pure rimettiamo tutto come stava. Ok. E andiamo avanti, non ci fermiamo mai, non ci fermiamo mai, non ci fermiamo mai. Allora, questo è un libro della SIP, addirittura. Infatti qua c'è scritto Sarin, la Sarin, però all'epoca la società telefonica si chiamava SIP. E questo è il telefono a fumetto. Il telefono a fumetto. Guardate, è tutto un libro a fumetti che riguarda appunto il telefono. Vedete, questo è il gettone telefonico che veniva utilizzato per telefonare dalle cabine telefoniche, che adesso le stanno levando tutte. Entro la fine di quest'anno non ce ne sarà più nessuna di cabina telefonica. E questo è bellissimo, il telefono a fumetto Bruno Amatucci. Guardate qua, la comunicazione dai falò alle fibre ottiche. Già si parlava di fibre ottiche, vediamo se riusciamo a trovare un anno di pubblicazione qua. Mi sa che
Allora, vediamo un po' qua. Sì, 1986. Vedete qui? Mi allontano. E qui c'è scritto copyright 1986 Ediscreen SRL 1986 Sarin SPA a Pomezia Roma. Fine. E questo è un altro libro dell'86, quindi da una scatola del tempo ecco che cosa esce. Ok? Andiamo a prendere qua. Allora, questa è una scatola di un Sirio SIP, vedete? Prodotti linea SIP, scatola originale. Andiamo a vedere cosa c'è qui dentro. Sirio, guardate un po'. E adesso ce le andiamo a spulciare uno per uno. Guardate che roba. Allora, qui c'è un micronauta. Un po' ingiallito e con i magneti che non funzionano più tanto bene, però quasi completo in tutti i suoi pezzi. Qui c'è anche il pugno, qui manca il pugno, però è quasi completo in tutti i suoi pezzi. C'è la testa, ci sono tutte e due le braccia, tutte e due le gambe e addirittura i missili col portamissili, Però strano che questi magneti permanenti non reggono più bene, perché questi usavano appunto dei magneti permanenti. Vedete? Ecco, è un micronauta questo, guardate come è fatto bene. Poi lo prendo da qui. Ho paura che casca una gamba che non si regge tanto bene. Ok, lo poggiamo qua. E qui c'è anche il suo bel cavallo. Guardate, qui ci si metteva la testa e questo è il cavallo, tra l'altro con tutti e quattro gli zoccoli. Vedete, gli zoccoli erano removibili e con anche la coda sana. Questa coda si spezzava spesso e volentieri, vedete? E poi ci manca un missile, qui tra l'altro è pure incerottata questa parte qua, c'è lo scotch, però diciamo un missile, un lanciamissili laterali c'è. Guardate che spettacolo, guardate che spettacolo, eccolo qua, il cavallo dei micronauti, uno dei cavalli dei micronauti, Allora, vediamo se troviamo qualche altro pezzo dei micronauti. Come no? Certo che c'è qualche altro pezzo. Allora, abbiamo ritrovato innanzitutto questo che va qui. E così sono tutte e due. Guardate. Quindi il cavallo si può dire completo. Poi ci sono queste che erano da mettere quando si levavano le gambe. Questi si potevano mettere qui dentro ed erano degli accessori, guardate, le ruote, questi erano diciamo degli accessori che venivano messi vicino al cavallo dei micronauti. Io tra l'altro ce l'ho tutti i micronauti, ce l'ho su in soffitta e durante quest'anno senz'altro ve li farò vedere. Non so dove metterlo, lo mettiamo qua, questo si regge, sì. Ok, quindi questi, vedi c'è anche il missile centrale, questo è il missile, guardate, il missile, questo va qui al centro, vedete? Ma non lo metto perché... Ok, quindi c'è il missile e tutte e quattro le ruote da mettere al cavallo, guardate, ci sono tutte e quattro, eccole.
1, 2, 3, 4. Guardate che spettacolo. E queste vanno messe quando si levano, diciamo, le gambe al cavallo e al posto delle gambe si mettono queste. Ed erano 4 e sono 4. Ok. Allora, lì ci ho messo il missile, questa è altra roba. Adesso andiamo a vedere. Peccato manca un pugno, solo un pugno manca. Allora, questo è un altro robot, che non so che robot sia. Qui ci stanno un sacco di pugni che so di questo, perché... Ok, questo se si regge glielo mettiamo. Non si regge, se no... Sì, sì, si regge. Ecco. Allora, guardate un po', tutto di metallo questo, di metallo. E ho messo pure tutti e due i pugni. Porca la miseria, masca. Eccolo qua il pugno. Attenzione. Ecco il pugno che è scattato da solo, perché questo sparava pure i pugni. Ecco il pugno. Guardate che spettacolo. E questo davanti c'è scritto CF. Vedete? È tutto di metallo, tutto completamente di metallo. Sotto qui c'ha le ruote, vedete? E si poteva far strusciare. Ok? Andiamo avanti. Di questi pugni, uno sta attaccato lì, ce ne sono addirittura 4. Perché uno sta attaccato lì e 3 ce l'ho qua. Uno sta attaccato sul braccio, quindi erano in tutto 4. Ancora sono 4. Eccolo. Eccoli qua. 4 pugni, 3 più 1 attaccato lì. Andiamo avanti, guardate questo. Peccato qua. Questo è un razzetto, un razzo. A me mi ricorda molto Altrimenti ci arrabbiamo, quando lui lancia sto razzetto, quando Bud Spencer gli fa fare tutto il giro 3, 4, 5 volte. Vedete, da una parte ci stanno pure i copertoni, dall'altra no. Mancano i copertoni dall'altra parte. Ah, tra l'altro c'ha la frizione questo. Questo si caricava e poi andava da solo. Una volta venivano fatte a frizione, guardate qui dentro, vedete c'è il volano. Uno spettacolo sto coso. Forte, forte. Faccio vedere anche per così. Tutta roba anni 70 questa, già dai colori, da come sono fatti, tutta roba anni 70 mi sembra. Ok. Oh, questo può darsi che andava qui sopra? No. Forse andava qui sopra? Qualcuno? Non ho idea di questo dove potesse andare. Questo è un accessorio di qualche altra cosa che non so. Questi sono i pugni di quelli che l'ho messi là. Allora andiamoci a vedere allora prima questo. Questo è un altro robot. Ma tutto di metallo anche questo, Questo è tutto di metallo. Andiamo a vedere cosa dice qui davanti. Tutto di metallo, guardate. Faccio vedere anche dietro. Ovviamente queste no, queste sono di plastica, però diciamo il robot qui è di metallo, il corpo è di metallo e qui è di metallo. Li facevano così una volta, erano fatti proprio bene. Metallo presso fuso.
questo è uno e ce n'è anche un altro. Questi altri due che vi faccio vedere sono simili uno all'altro, sono due molto molto simili, guardate, sono molto molto simili. Poi faccio mettere a fuoco uno, niente, non lo metto a fuoco, sì, eccolo. Questo è quell'altro, vedete? Aspettiamo che rimetta a fuoco, allora è infinito, ok. Oh, poi mi dovrò informare un po' su che cosa sono questi robot. Adesso li mettiamo tutto a posto correttamente. Qui ci sono degli accessori, questo non lo so di che cosa fa parte, poi lo capirò. Vedete? E poi c'è questo che non ho ben capito. Questo sembrano le corna di Goldrake, che erano due. E questo sembra che si va a infilare da qualche parte perché poi possa essere sparato, ma non ho capito di che cosa fa parte. Vedete? Tra l'altro queste che sono ruote, no? No. Questa è perché doveva essere tipo un'astronave che poi track e si attacca e qui ci doveva stare appunto la testa del robot. Però non va in nessun... Ah, forse in questo, eccolo. Eh sì, Guardate un po'. Su questo qui che abbiamo visto prima che ho tutti i pugni. Eccolo qua. Doveva essere una copia di Goldrake. Vedete? Eccolo qua. Una copia di Goldrake. Tutto di metallo, Quindi i pugni ce l'abbiamo già messi a posto. E questo piano piano lo mettiamo qui dentro. Ci rimettiamo anche il missile. Ok. Ci andiamo a rimettere, non mi ricordo se questo si chiamava Baron Karza, una cosa del genere, poi non me li ricordo a memoria i nomi di tutti i micronauti. Io sono affezionatissimo ai micronauti, veramente mi piacevano tantissimo, questi cosi magnetici. Ovviamente ho anche il Gigrobot, sia Takara che quello trasparente. Takara dovrebbe essere quello tutto in fondo, quindi con i colori originali proprio di Gigrobot, verde e giallo, e quell'altro invece ha i colori originali però sono trasparenti tutti i pezzi. Ok? Se ci si riuscisse a staccarli questi missili non sarebbe male. Ecco, ho staccato i missili. Guardate che spettacolo come erano fatte le cose, cioè missili perforanti! E questo tramite questo perno qui si mettevano, si attaccavano al robot. Guardate che spettacolo come erano fatte bene le cose una volta, E questo ci si potrebbe ancora giocare oggi, dopo 50 anni, dopo tanti anni. Ecco, questo è un altro robot, sempre tutto di metallo. Lo rimettiamo a posto con delicatezza e poi manca il cavallo che adesso lo smonto, ci levo i pezzi. Eccolo qua, il cavallo. E questo mi pare che c'era sia la confezione con il micronauta e il cavallo tutte e due insieme, oppure questo veniva venduto singolarmente, si poteva acquistare il micronauta e a parte il cavallo. Ok, questa era già tolta. Questa la testa si toglieva perché il micronauta, vi faccio vedere per chi non lo sa, il micronauta gli si staccavano le gambe, ok? Si tolgono le gambe e il micronauta veniva attaccato qui dentro, eccolo qui,
attaccata al cavallo, ok? Vedete? Questo è il micronauta attaccato al cavallo. Che spettacolo, tutto completo, e non mi sembra che ci sia nessuna parte rotta. Ok, adesso ci riattacco anche le gambe, per quanto il cavallo viene messo di nuovo a posto. Io con molta calma, perché sono di mia moglie e ci tengo di più proprio perché non sono miei, e quindi non vorrei. Ok, aspettate, mettiamolo correttamente per evitare. Ecco, ho staccato anche la coda per evitare che si spezzasse la coda. Questo altro personaggio va messo così. Ok, se non c'era altro ci siamo riusciti, abbiamo rimesso tutto a posto. Ok, guardate un po' qui che esce, qui c'è una busta. Guardate, questa è una busta e qua dentro c'è una primissima versione di Penny, il mangiadischi portatile. Non so neanche se si chiamava Penny. Questo è Pepito. Questo è Pepito. Tra l'altro mi sa che questa fettuccia di una serranda ce l'ha messa il padre di Margherita. Qui dentro ci andavano le batterie sicuramente, e qui c'è il vano batterie, e qui ci andavano i dischi, vedete? E qui c'è l'altoparlante, grosso altoparlante, e qui c'è il volume, la levetta del volume. Praticamente era molto semplice l'utilizzo di questo, perché il disco andava inserito dentro, si poteva alzare e abbassare il volume. Per far uscire il disco c'era questo pulsante qua, che quando il disco viene inserito esce fuori. Per espellere il disco basta premere il pulsante e il disco esce fuori. Ok, quindi utilizzo estremamente semplice. Cioè c'è solo, ecco, un potenziometro per andare a regolare l'intensità del volume, e poi c'è l'eject, chiamiamolo così, per espellere il 45 giri. Ovviamente questo apparecchio legge solo dischi 7 pollici, velocità fissa 45 giri. Ok, bellissimo questo apparecchio, lo rimettiamo esattamente come l'ho trovato, quindi così, e poi lo andrò a richiudere esattamente come stava. Allora, e qui ovviamente ci sono pure i vinili. Guardate un po', la custodia dei vinili, sicuramente fatta dal papà di mia moglie, di Margherita, fatta con la carta del pane, la carta che. Questa carta veniva utilizzata per tutto in quegli anni, per tutto. Oh, andiamo a vedere, qui c'è Virgola di Jocelyn, famosissimo brano di Jocelyn. Jocelyn era un disc jockey, ha fatto pure da presentatore a delle trasmissioni televisive. Io mi ricordo Conto su di te, bellissima, o La caccia al tesoro. Perché non mi metti a fuoco? Mettimela a fuoco. Niente, sta telecamera ogni tanto mette a fuoco, ogni tanto no. Vabbè, comunque da qui ecco, adesso sta a fuoco. Questo è Jocelyn, virgola, cantate, virgola, Jocelyn. Bellissimo questo brano. Sicuramente già ci sarà su YouTube. Se non c'è, io procederò poi alla digitalizzazione. Andiamo a vedere cos'altro c'è qui, come 45 giri, che sono tutti dell'epoca, Allora, guardate, questa è la carta del Conad. Guardate che roba. Già solo questa carta qui, secondo me, ha una storia che non finisce mai. La poggiamo qua.
Allora, vediamo se mette a fuoco. Ecco, canzoncine per bambini. La tirolese dei nani. Canzoni per bambini. Madame Adoré, ma quante belle figlie Madame Adoré. Guardate un po' la data qua. Mannaggia, metti a fuoco. Metti a fuoco qua. Ecco, 1972, 1972. Ma quante belle figlie Madame Adoré, ma quante belle figlie. Michele Rizzardi, fammi vedere cosa ha scritto Michele. Sono nostri o di un amico, oppure nei cantagiri o in... Voglio dire che è davvero raro ritrovare oggi un qualcosa di quell'epoca che non ci sia passato davanti agli occhi. È vero, c'è tanto materiale. Allora andiamo avanti, sempre. Ah, tra l'altro vi voglio far vedere una cosa, perché questa carta era molto comoda anche perché veniva utilizzata per fare i conti di quanto dovevi pagare. Se tu compravi mele, pere, arance, zucchine, alla fine su questa carta di solito c'era scritto a penna il conto, quanto erano le singole cose, e poi si faceva il conto direttamente su questa carta qui. Vedete, era facilmente scrivibile con una qualsiasi penna. Ok? Quindi era di una comodità questa carta che non finisce mai. Ora ci hanno obbligato a prendere i sacchetti, va la frutta, vabbè. Qua c'è scritto rit, ritornello, non lo so, rit, ritirare, non lo so, rit c'è scritto. Qua c'è un 199. Ok, andiamo a vedere che disco c'è qui dentro. Sempre della serie Sanremini, Cappuccetto rosso. Ecco, ti prego, sa? No, me frega lei. Vabbè, cappuccetto rosso e da quest'altra parte cappuccetto rosso. Cappuccetto rosso su tutti e due i lati. Anni 70, tutta sta roba, Altro che scatola del tempo. (1970), vedete? Pubblicato 1970, qui sta per published. Pubblicato 1970, mamma mia. Andiamo avanti, andiamo avanti, andiamo avanti. Ecco, questa è sempre un'altra busta del Conad. Buon consiglio. Texaco. Giorge. Questo non me sì. Gazzosa e petrolio. Il Texnauta e Arturo. Published, è andato fuori fuoco. Emi. Questo è dell'83, questa è nuova. Se il su va giù. Sempre 83, cromatica S. Se il su va giù, 4 minuti. Chissà le copertine originali di questi vinili dove sono. Mazza, qua ce ne stanno due, sì. Qua addirittura ce ne stanno due. Oh, sempre serie queste qua.
Biancaneve e i sette nani, collana di fiabe celebri. Biancaneve e i sette nani, da quest'altra parte Biancaneve e i sette nani, 1970, Biancaneve e i sette nani. Ok, andiamo a vedere quell'altro cos'è. Io sempre con moltissima cura, poi ovviamente questi vanno tutti puliti piano piano. Cenerentola, Cenerentola, guardate, Cenerentola. Opla, lo metto dritto, eccolo qua, Cenerentola, altra fiaba molto famosa, resa famosa anche da Walt Disney Home Studio. Allora, sempre carta Conad. Pensate da quanti anni c'è il Conad, Oh, questo è Pippo Franco, sta benissimo, cioè è un po' da pulire, da sistemare, comunque. Ninna nanna nonna di Pippo Franco. Di qua 1977. Ninna nanna nonna di Pippo Franco, Isotta. Isotta, la macchina. Sempre 77, Pippo Franco, Isotta. Sigla della trasmissione televisiva, anteprima di secondo voi. Un attimino solo che mi hanno bussato, Tolgo un attimo l'audio, vediamo chi è. Vediamo. Allora, è arrivato questo, ok? Faccio vedere anche di qua. Non piegare, fragile, eccetera. Ovviamente voi già sapete che c'è qui dentro, ma questo lo vedremo in un altro momento, in un'altra occasione, ok? Allora, stavamo vedendo questo, eravamo arrivati a Isotta, eccoci qua, Isotta, vedete? Pippo Franco, Isotta, ok? Oh, scrivetemi se mi sentite ancora, Fatemi mettere bene questo. Allora, opla. Ah, ciao Giuseppe! Ciao Giuseppe, benvenuto, ben collegato. Stiamo dando una rapida occhiata a queste due scatole del tempo. Allora, questa invece c'ha la copertina originale, discoteca dei piccoli, Bianco Natale. Bianco Natale, discoteca dei piccoli. E dentro ovviamente c'è il suo bel disco per il penny,
c'è proprio scritto Penny, vedete, Penny, Penny, Bianco Natale, discoteca dei piccoli, 45 giri e tutti i copyright con anche il timbrino della SIAE, Società Italiana degli Autori e degli Editori. Ok? E noi andiamo avanti. Fiabe di ieri e di oggi. La casetta di cioccolata. Altre fiabe, voi sapete che io sono un appassionato di fiabe, dai raccontastorie, c'era una volta, diciamo le fiabe sonore, e quindi eccolo qua. 33 giri tra l'altro questo, quindi questo particolare disco, dalla grandezza di 7 pollici, non poteva essere letto nel penny, perché il penny gira a 45 giri. Questo necessitava per forza del, diciamo, del giradischi, quello da casa, e andava impostato, con tutto che questo è un disco piccolo, quindi un disco da 7 pollici, andava impostata la velocità a 33 giri, altrimenti questo non poteva essere letto. Tu scendi dalle stelle, ore del cielo, vedete? In condizioni poi abbastanza buone, sempre Penny, Penny, vedete? Penny, e qui tu scendi dalle stelle, discoteca dei piccoli. Ok, il timbrino SIAE sta di qua, eccolo là. Ok, tu scendi dalle stelle, andiamo avanti. Oh, tredicino, tredicino, tredicino della serie Fiabe di ieri e di oggi. Tredicino, ovviamente vi faccio vedere il disco, ma non c'è nulla, diciamo, di particolare da vedere. Ecco, faccio vedere giusto così. Fiabe di ieri e di oggi, 33 giri, tredicino. Ok? Andiamo avanti, non ci fermiamo mai, non ci fermiamo mai, non ci fermiamo mai. Un attimo che questo è un po' più complicato. Ecco. No, io rimetto tutto esattamente come stava. Vedete? Oh, andiamo a vedere il flauto magico, che normalmente questo era il pifferaio magico, ma il flauto magico, insomma, lui che porta tutti i topi fuori dalla città. Ok, sempre stessa serie, vedete? 33 giri, il flauto magico. Ok, questa la copertina va rincollata perché non è né strappata né niente, si è solo scollata leggermente, ma questa con la colla per la carta, perché datosi che non è strappata, si può rincollare tranquillamente e rendere nuova. La piccola fiammiferaia, la piccola fiammiferaia, ed ecco le storie, le fiabe di ieri e di oggi. Bello, bello, mazza, qualcosa di spettacolare. Aladino e la lampada fatata. Aladino e la lampada fatata. E di qua Rosetta e Bianchina. Questa è un'altra serie di un'altra cosa, infatti vediamo che il disco è rosso, vedete? Rosetta e Bianchina, e di qua così la lampada fatata, Aladino e la lampada fatata. Anche questo lo mettiamo a posto.
Quant'è? Un'ora e 10 di live. Porca miseria, mi devo sbrigare perché sennò. Allora, e questo è. Tra l'altro questi ce ne stanno due, mi sa, qua dentro di dischi, sì. Allora, tra l'altro non si mettono mai così, sti dischi. Allora, qua c'è Pinocchio. Questo mo lo metto dall'altra parte perché questa non c'entra niente. Collana di fiabe celebri, Pinocchio. Pinocchio anche al lato B. Pinocchio. Vabbè, si legge Pinocchio, quindi questo lo voglio mettere semmai insieme ad un altro di questi. E questa invece è per la stessa serie. Ecco, le fiabe di La Fontaine. E vediamo se corrisponde anche questo. Il contadino e la serpe. Eh sì, perché sono diverse fiabe. Vedete? Il contadino e la serpe, i due muli. E invece da quest'altra parte c'è il cane e la carne e la cornacchia e i pavoni. E quindi queste sono 4 fiabe all'interno di un solo disco. Anche questo va soltanto rincollato e la copertina sta benissimo. E qui ci sono scritte anche le 4 fiabe che vi ho letto. Vedete? Il contadino e la serpe, i due muli, la cornacchia e i pavoni, il cane e la carne. Ok? Le fiabe di La Fontaine. Ok, andiamo avanti. Qui vabbè ci sono delle foto, non ci riguardano. Oh! Questo addirittura 11.500 lire. 11.500 lire. E sono Guccini, 39 canzoni di Guccini. Vedete? Testi e gli accordi. E qua tutta la lista dei brani contenuti in questo libricino. Se li volete leggere o rallentate o fermate la live, ok? Così li potete leggere tutti. Ecco, se mi mantiene il fuoco qui, fate un fermo immagine e le leggete. Anche questo sarà qualcosa di storico, ok. Qui addirittura c'è una pubblicità. Guardate quando valgono queste offerte. Guardate, dal 20 ottobre al 6 novembre 1999. Sconti, promozionissima. Guardate che supermercato era. Smala Rinascente, amici per la spesa. Cioè 1999. E poi qui ci sono delle strisce, guardate, questo è in omaggio, guardate, 89,90. Questo pure secondo me siamo gli unici ad averlo ancora. Ferrovie Italiane, il treno d'inverno, 24 settembre 1989, 26 maggio 1990, Ferrovie Italiane di Roma. Qui ci sono tutti gli orari dei treni, penso, Vedete, l'ETR 450, oppure tutta la spiegazione del treno, che treno è, e sicuramente poi c'è la tabella di tutti gli orari. Vedete? Questa è la quarta di copertina. Queste sono tutte cose che andrebbero digitalizzate, scansionate, perché queste sono cose che non si trovano più, che ecco, per esempio guardate un po', Upim La Rinascente, Upim La Rinascente è scritto qua, vedete? Gruppo Rinascente, che poi il gruppo Rinascente si può quasi considerare il primo grande unione di supermercati, perché come avete visto
c'era sia la SMA, questa era SMA, no? Sì, la SMA. SMA era l'acronimo di supermercato alimentari, ok? E vedete gruppo rinascente, quindi il gruppo rinascente c'aveva la SMA e c'aveva anche, come abbiamo visto qui, l'UBIM dentro alla rinascente. Vedete UBIM, però c'è gruppo rinascente, ok? Quindi, e qui ci sono tutti gli orari, come ho detto, dell'epoca, mo adesso non valgono più, ma secondo me quei treni alcuni non ci stanno neanche più. Comunque qui stanno tutti gli orari. E poi qui c'è un vecchio topolino, chissà. No, no, non è topolino. Ah, Popeye, braccio di ferro. Però ovviamente qui manca copertina, manca tutto. Braccio di ferro, pure parzialmente colorato, guardate. I fumetti erano addirittura alcune pagine a colori, altre bianco e nero. C'è stato un periodo che noi avevamo una pagina a colori e una pagina bianco e nero, sempre per risparmiare soldi. Ok, veniva a costare molto di meno la stampa e quindi anche. Allora io direi che per questa scatola abbiamo visto tutto. Allora poi dopo tanto la rimetterò perfettamente così come l'ho trovata. Allora qui ci mettiamo questo. Allora questi li mettiamo proprio qui sopra, quindi giusto che sia. Allora qua già ce ne sono due di dischi, no, allora qui ce ne possono andare due, tra l'altro è proprio di Sanremini, quindi sono della stessa serie, e qui si presta per metterne due, perché questa carta guardate com'è fatta, quindi si presta a metterne due, vedete, non si toccano perché queste pieghe mi fanno da spessore e mi evitano che i due dischi vadano a toccarsi uno con l'altro, vedete? Perfetto, quindi perfetto. Allora così abbiamo appoggiato tutto bene, questo anche lo mettiamo qui dove stava, ok, questi li mettiamo qua, manca il Pinocchio e i CD, poi dopo rimetto esattamente come stava perché sennò qui non c'entra. Ce la facciamo a vedere l'altra scatola? Ma sì, dai, continuiamo e ci vediamo anche l'altra scatola. Allora in questa scatola, beh, forse c'è un po' meno roba, però guardate, qui c'è una radiolina portatile di quelle proprio di una volta. Faccio vedere la marca, Chris, AM/FM, AC/DC, corrente alternata e corrente continua. Vedete, qui c'è la scala graduata che veniva usata per sintonizzare la stazione che si voleva ascoltare, e quindi questa è una radio portatile. Ok, la mettiamo qua. Qui c'è un guantone da baseball addirittura, guantone da baseball. So che a mia moglie piaceva parecchio giocare a baseball. Poi guardate un po' qua, joystick per Commodore 64, questi mi sa che sono stati i più venduti perché ce l'avevo pure io uguale. Tecnolec, Tencolec voglio dire, Tencolec, che c'ha pure lo sparo automatico. Ce ne abbiamo uno e uno, due, Tencolec, guardate, Tencolec, anche questo, Tencolec, due joystick Tencolec, questi non erano a microswitch, eccolo qua, due joystick Tencolec. Poi andiamo a vedere, scarpone alimentatore per Commodore 64 che pesa un accidente. Questo è l'alimentatore originale del Commodore 64, vedete? Transformator C64, usciva a 9 volts e a 5 volts, col fusibile, il suo bel fusibile qui dietro,
connettore Commodore 64 Power e spina di corrente italiana. Vedete? Connettore a 4 poli Commodore 64. Ok, poi qui ci sono delle cassette. Allora, guardate, Super Game 2000, Super Game 2000, C64 128, I Magnifici 7, numero 11. Non li metto qua così, no, me li metto qua così. Che è Special Play Game. Special Play Game. CDM 64, Spectrum 128. Lato B Spectrum. Ok. Poi c'è questo gioco, Silent Service era bellissimo, mamma mia. Simulatore di sottomarino per Commodore 64 e 128, vedete? Silent Service su cassetta, il simulatore di sottomarino. Poi qua c'è Match Day. Match Day. C64 128. E poi ci sono queste altre, vabbè, questo è l'inglese per te, un'altra cosa tipo l'inglese per tutti, audio attivo programmato interattivo, Unis 1, 2, 3, l'inglese per te, corsi di lingue De Agostini di Novara, e qua invece c'è un Super C64, lato B, Super C64, lato A, numero 8. E poi andiamo a vedere, qua c'è un'altra scatola, ma questa cosa ne vediamo tutte, di è. Porca la miseria, una marea di cassette per Commodore 64, guardate un po', qualcuna la vediamo ma non tutte. Per esempio, ecco, questo non me lo ricordo proprio, ma che è originale, Superman originale, mi pare strano, ma io queste cassette non si capiva mai se erano originali oppure no. Guardate un po', Superman The Game C64, io me ne terrei solo per queste immagini stampate così, mamma mia. Chi è? Turbo Games Gusto Lungo, queste sono quelle cose che si trovano in edicola che non si sa manco che robe. Turbo Games Gusto Lungo numero 1, gira sul C64 e 128. Poi ecco un altro gioco a cui ho giocato tantissimo è il Golf, e questo è Formula 64, Golf Camp, Horror, Castles, cioè tutti i giochi per Commodore 64, questi che si trovavano in edicola. Questa cassetta viene fornita a corredo di un manuale per i possessori di computer Commodore 64 e contiene giochi programmati originali la cui riproduzione è vietata. Logica 2000. Super Game 2000, questa mettiamo così, Super Game 2000 numero 6, manuale in italiano di 10 nuovissimi giochi. Spettacolo, Mannaggia la miseria, vediamo un po' che hanno scritto. Ok, grazie Michele, ciao Renato, buon anno a tutti, grazie. Buon anno a tutti, grazie a tutti. Vediamo questo qua che è stato fatto a mano, vedete? Una volta quando mancava il foglietto non c'era problema, foglio di quaderno a quadretti e si scrivevano i titoli a mano, vedete? Quei numeri 62, 113, 113, 158, 158, 187 erano i giri del nastro, perché a corredo del dataset, cioè nel dataset,
c'era il counter, il contatore di giri, ok? E praticamente quello contava quanti giri doveva fare il nastro e uno mettendo il counter per esempio a 64 si andava a caricare King Kong. Vedete King Kong da 64 a 116, che poi vedete non è tantissimo. Crazy Ball da 116 a 161, cioè noi ci ricordiamo che ci volevano i secoli per caricare i giochi del 64, ma perché noi siamo abituati al giorno d'oggi a correre, correre, correre. Ma un gioco del Commodore 64, ma neanche 5 minuti ci metteva a caricarlo, eh. Certe volte 2 minuti, 1 minuto e mezzo, 3 minuti, a seconda della complessità del gioco. Guardate questo che bello, ve lo voglio far vedere questo disegno, perché erano tanti i giochi che avevano un bellissimo disegno davanti, vedete? E poi Adventure Etrusc C64 a fronte di un, guardate che bel disegno, cioè, e ovviamente c'è Advanced Etrusc dentro la cassetta, cioè Advanced Etrusc Go Games, che vi faccio vedere qua, guarda ce ne stanno un mare, vediamo un po', ma proprio sono tutte diverse, guardate, questo era Poke 10 videogames per C64 e 48K che ho Spectrum. Eccoli qua, la lista dei giochi. Mamma mia, quanti ricordi. E questo Super Game 2000. Le spiegazioni in italiano di 20 nuovissimi giochi C64 e C128. Ed eccoli qua. Spectrum, Space Cosmonautica, Publiroom, cioè veramente scatole del tempo, no, io l'ho trovato a mia moglie, e questo era il gioco che gli piaceva di più a mia moglie, infatti mi ha chiesto di fargli pure il calendario, gliel'ho fatto, poi lo dovremmo ancora stampare, vediamo un po', ma questo si è un po' tutto rovinato, però è lui, è Pigiama Rama, no, aspettate, ecco, questo è Pigiama Rama, lo riconoscete? Sì, il personaggio Pigiama Rama per C64, Jackson Soft, gruppo editoriale Jackson, pubblicità occulta, Hit Parade, che numero è? Numero 18, Hit Parade numero 18, qua c'è un po', vabbè queste tanto, ma chi le userà mai più, purtroppo. Guardate quanti giochi c'erano su ste cassette, piene di giochi, vabbè io direi che ci possiamo pure fermare, perché questo Go Games ve l'ho fatto vedere, di è. Partiamo da sotto. Go Games. Ti è 7 videogames per C64 e 4 videogames per C16 e plus 4. Che poi mi pare che il C16, anzi ne sono quasi sicuro, il C16 e il plus 4 erano abbastanza compatibili tra loro. Ecco. Ti è 7 e 4. 4 per C16 e plus 4 e 7 per il C64. Eccoli qua. Tappeto volante, ma pure la fantasia di dargli un nome a tutti questi giochi che uscivano. Ma vediamo se c'è qualcosa di più interessante, perché sennò questa era rossa addirittura sta cassetta, ve la faccio vedere senza l'involucro. Se andiamo a vedere, paura nel golfo, questo è War Games, Duge Tactical Copter, Isole Marianne,
Questo è Wargames, sono sicuro. Infiltrazione, Army Man, centro cruciale, battaglia navale. Vediamo un po' se c'è. Scritto da dove viene. Produzione artistica riservata. Tenerlo fermo. Ma sì, ma questo è Wargames, se ve lo dico io. La compilation si chiamava Wargames. Spettacolo. Hit Parade. Game 2000. Addirittura qui c'è Game 2000 volume 16. Game 2000 numero 16. Ecco. Gira su C64 e C128. Quanta roba abbiamo prodotto per questi microcomputer a 8 bit, ragazzi? Che spettacolo! Va bene. Allora, pigiamarama glielo rimettiamo qua. Questi li rimettiamo tutti come stavano, poche, picche e poche. Ecco. Come al solito, quando uno rimette a posto non c'entra mai tutto. Vabbè. Non stavano così. Vabbè, poi dopo mi ci diverto e li faccio rientrare, perché sicuramente ce ne sta una che è un po' più sottile e va messa per lungo. Ok, direi che abbiamo finito. Qui c'è soltanto un accendino meccanico a forma di libro. The World Atlas. Vedete? Questo è un accendino meccanico a forma di libro. Ovviamente scarico, Adesso gli rimetterò tutto a posto a mia moglie. D'accordo? Ci siamo divertiti. Allora, quanta roba abbiamo visto dentro queste scatole del tempo, ragazzi? Tanta roba, tanto materiale. Va bene. Va bene. Detto questo, guardate, un'ora e mezza di live, io direi che ci possiamo anche fermare qui per oggi. Sono contento. Questa è la quarta live consecutiva, come vi avevo detto, vi avevo anticipato. Io a gennaio volevo fare una live per ogni giorno che mia figlia stava a scuola. Già vi anticipo che giovedì forse non riuscirò a farla la live, perché mia figlia ha assemblea di classe, cioè assemblea di istituto, e quando lei ha assemblea di istituto fa un'ora sola, quindi entra alle 8, esce alle 9, e quindi io lascio mia moglie a lavoro alle 9, prendo mia figlia e quindi poi non so, diciamo, non ho la possibilità giovedì di fare la live. Magari mi si libera perché magari lei decide di uscire con qualche amica, allora la faremo, però vediamo un po' di arrivare prima a domani, dai. Domani ci aspetta un'altra bella live, ho delle idee, ho tante cose da dirvi, di cui parlare, ok? Niente, detto questo, sempre come sempre in chiusura di live, io vi invito a visitare i miei siti, il principale dei quali è www.classe74.it, però ci sono anche gli altri, tipo starwarsstore.it, c'è renij.it, c'è magliettevintage.it, legolando.it, ilmondodelvinile.it, insomma ce ne sono diversi, li troverete tutti quanti in descrizione appena faccio, diciamo, la copertina di questa live, ok? Quindi come riuscirò a fare la copertina, metterò anche la descrizione completa di questa live e a quel punto troverete anche i link, anche magari al paypal.me se volete offrirmi un caffè, ok? Grazie mille a tutti di essere stati qui con me anche oggi. Sono le ore 13.08 di questo lunedì 12 gennaio 2026. Grazie mille a tutti di essere stati qui con me. Vi lascio come al solito con le mie siglette. Un buon pranzo a chi sta andando a mangiare, buon pomeriggio a tutti e buona serata, buona continuazione di giornata. Ciao!